Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro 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 Teletubbies È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky winky Tinky winky Tipsy Tipsy La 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 Po Po Teletubbies Teletubbies La no Ciao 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 Tante coccole Oh oh Dove sono andati i teletubbies? Teletubbies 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 Oh! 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 Uh-oh! Oh! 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 Ink-y-wink-y! Pipsy! Lala! Oh! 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 Guarda! Guarda! Oh! Ciao! Ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Siamo nel bosco senza scarpe né calzini! Vieni Penelope! Non correte! Camminate lentamente! Come vi sembra? Sembra molto fredda! Vieni Penelope! Ho trovato un sentiero! Tieniti! Opla! Penelope! Fai attenzione! Come si scende? Devi... Devi... Devi fare un salto e scendi! Oh! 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 Accidenti! Che salto! Daniel ha lasciato le sue impronte! Devo seguire il sentiero! Ci sono dei sassi! Lo sto facendo tutto da sola! Sto arrivando! Ora cammino nella pozzanghera! L'acqua è fredda! Saltate anche voi con me nella pozzanghera? Anche io! Guarda mamma! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi Penelope! Sono pieni di fango! Ehi guarda! Ho trovato dove possiamo arrampicarci! Guarda! C'è un rubinetto! Guarda! Finito! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Oh! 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 Ancora ancora! Oh! Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora ancora! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Vieni Penelope! Ho trovato un sentiero! Salto nella pozzanghera! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi Penelope! C'è un rubinetto! Guarda! Ciao! Oh! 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 Che cos'è? Oh! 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 cos'è? Oh, che cos'è? Era un tappeto! Oh, un tappeto! Un bel tappeto! Che bel tappeto! Lala voleva camminare sul tappeto! Lala cammina sul tappeto! Lala sul tappeto! Oh, guardate! Lala ha lasciato le sue impronte sul tappeto! Il tappeto ora è pieno di fango! Tappeto con fango! Lala sapeva cosa fare e cantava una canzone speciale! Lala, canzone speciale! Lala, tappeto! Lala, lala, tappeto! Lala, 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 tappeto! Ora il tappeto era pulito! Tutto pulito! Che tappeto pulito! Tappeto pulito! E poi il tappeto era scomparso! Oh, non c'è più! Ciao, ciao, tappeto! Poi Lala sentiva uno squillo! Era il tappi telefono! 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 tappi telefono tappi telefono tappi telefono drin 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 tappi telefono tappi telefono tappi telefono grazie dub dub tappi telefono ciao linky winky ciao dipsy ciao po A chi toccava rispondere al tabbitelefono? Adesso era il turno di Lana Evviva! E' viva! E' l'ora del tuo ballo del tabbitelefono! Ciao, Lola! Ciao, tabbitelefono! Lana, è l'ora del tuo ballo del tabbitelefono! Viene la vuole! Si! Ma è l'ora del tabbitelefono? Sì! Eh, sì! Vring, vring! Vring, vring! Vring, vring! Vring, vring! Vring, vring! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, Teletubbies! Ciao, Teletubbies! Ai Teletubbies piace il ballo del Tubby Telefono. Ballo del Tubby Telefono! Ballo del Tubby Telefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tanti coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby Chow Chow! È l'ora del Tubby Chow Chow! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette dee! Sette dee! Sette dee! Sette dee! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao, ciao, Teletubbies, è l'ora del lettino Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre Tre Quattro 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 Ciao, ciao Teletubbies Ciao Ciao È l'ora dei Teletubbies È l'ora dei Teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Po Teletubbies Teletubbies Teno Tchao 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 Tance, Coccoli Tance, Coccoli Dove sono andati i teletubbies? Bolla! Ciao ciao! Bolla! Ciao ciao! Ciao ciao! Oh! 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 Ah-ha! Kinky-winky! Dipsy! Lala! Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Wow! Che bello! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Cosa tocca a me? Guardate quanti colori! Rosa! Verde! Pantello! Un'altra! Buongiorno! Pelle! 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 Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Guarda! Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora! Ciao ciao! Ciao ciao! Siamo alla festa delle polle! Oh! Dobbiamo provare tutti! Ciao! Ciao ciao! Ciao ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Un giorno a Teletubbillandia era l'ora della Tabby Pappa. Oh! Tabby Pappa! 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 Le luci si erano spente. Oh! Le luci si erano accese. Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Oh! Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. Tabby Pappa! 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 bolle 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 bolla scappiata che teletubbies pasticcioni teletubbies pasticcioni Nunu doveva ripulire tutto grazie Nunu grazie Nunu grazie Nunu grazie grazie Nunu grazie Nunu grazie Nunu grazie Nunu bolle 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 nanna teletubbies era l'ora della nanna per il teletubbies Oh, guarda! Nana, ti dita a bici Buonanotte, Dada Dada, Dada Buonanotte, Ambi Pambi Ambi Pambi Buonanotte, Pa Papa Buonanotte, Ping I Tiddly Tabbis andavano a dormire Buonanotte, Tiddly Tabbis Ciao, ciao I Tiddly Tabbis erano andati a dormire I Tiddly Tabbis dormono I Tiddly Tabbis vogliono bene ai Tiddly Tabbis Tiddly Tabbis! I Tiddly Tabbis amano le bolle I Tiddly Tabbis amano le bolle E i Tiddly Tabbis si vogliono molto bene Tante coccole! Tante coccole! Che coccole pasticcione! È l'ora del Tabbis ciao ciao! È l'ora del Tabbis ciao ciao! No! Ciao ciao Tinkie Winkie Ciao ciao! Ciao ciao Dipsy Ciao ciao! Ciao ciao Lala Ciao ciao! Ciao ciao Po! Ciao ciao! Ciao ciao Teletabbis è l'ora del lettino! Ciao ciao ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Ciao, ciao. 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 Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Un giorno a Teletabilandia è apparso qualcosa da molto lontano Guarda! Cos'è? Cos'è? Era un carillon Oh, è un carillon! Un carillon! Un carillon! Tinky Winky girava la manovella del carillon Tinky Winky gira la manovella Cos'è? Ancora, ancora! Ancora, ancora! Che incantevole melodia! L'incantevole melodia faceva venire voglia a Po di ballare Oh, balla! Tinky Winky girava la manovella E Po ballava Oh, Tinky Winky gira la manovella Oh, balla! Tinky Winky gira la manovella! Tinky Winky girava la manovella velocemente Giro la manovella veloce! E Po ballava velocemente Oh, balla veloce! Oh, Tinky Winky gira la manovella veloce! Tinky Winky girava la manovella lentamente Oh, Tinky Winky gira la manovella lentamente E Po ballava lentamente Oh, balla lentamente Tinky Winky gira la manovella lentamente Oh, balla lentamente Tinky Winky girava la manovella al contrario Oh, Tinky Winky gira la manovella al contrario Gira al contrario E Po ballava al contrario Oh, balla al contrario Oh, Tinky Winky gira la manovella al contrario Oh, balla al contrario Poi il carry-on era scomparso Tutto sparito, tutto sparito Tutto sparito È l'ora della nanna per i Tidli Tabis È l'ora della nanna per i Tidli Tabis Tidli Tabis ora nanna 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 Tidli Tabis, ora nana! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ambi Pambi! Ambi Pambi! Buonanotte, Pa... Pa, pa, pa! Buonanotte, Pink! Buona... I Tidli Tabis andavano a dormire! I Tidli Tabis, ora nana! I Tidli Tabis erano andati a dormire! I Tidli Tabis fanno la nana! I Tidli Tabis vogliono bene ai Tidli Tabis! Tanto bene ai Tidli Tabis! E i Tidli Tabis si vogliono molto bene! Tant'è, tante, tante, tante! Tant'è, tante, tante, tante! Tant'è, tante, tante, tante! È l'ora del Tabi, ciao, ciao! È l'ora del Tabi, ciao, ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Poo! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao!